sono da un p circoritzano è questa è questa che circoritzano io che dico che certo maravilloso quentame Eeeh, un'apposato di dengocchia, un'a un'a che c'è io. Grazie. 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 Ay, ay, ay. Ya no puedo. Perfetto. Ok. Ehm. Ok. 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 . . . Sì, c'è l'està Quanto tempo? Hola A ver Cómo estas? Perfetto Madre mia tio Ese va a subito a nostro canale Dani e Isa Cómo estamos? La table Joder La fiesta La fiesta Por aqui Pura llama Que quiero mal Madre mia Vamos a meter Si no Bueno Ya tengo 365 45 No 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 Oh no la caverna è un pollo è un pollo è un pollo Guarda qui Por Dio! Por Dio! Dale! Por Dio! Que voy! Dale! Dale! Que por Dio! Que Dio! Que Dio! Que Dio! Me! Me ha mentido! No me he fallado! Tio! Bueno! Vale! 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 Tu dos copetas, tío! No me mato ninguno, mané! Vale! no 뭐하냐 다쳐 이거 빼잖아 Noi c'è un'altra parte Sì Il peggio di caccio Il peggio di caccio Non mi piace Sì Sì qui? vai dirà, vai dirà Oh Oh, for me no one. For me no. Oh, yeah.